Per vedere Dragon Ball bisogna pagare. I che olvide sto apellido! Despacito! Ciao, papino. E tu chi sei? Aiutami a crescere questo bimbo! Non sono pronto per questa responsabilità. E va bene! No, il mio bambino! Ti sta entrando nella testa! E nel braccio! Ah, il mio braccio! Oh, papino, ce l'hai molto stretto. Perché continui a chiamarmi così? Perché ho nove papà, salsiccia e baccalà! Junior, ti aiutiamo a noi! Oh, Cristo, hai il cazzo come la bocca! Colpo del sole! Ah, mi ha sporrato negli occhi! Vado intorno, ho dei fratelli da popparmi! Che cosa facciamo? Ah, se solo ci fosse Goku! Plus oltre! Dove saranno andati? Benvenuti nella stanza più paracula del cartone! Che cazzo vuoi dire? Vuol dire che l'anno prossimo sarà domani! Nani! E noi intanto che facciamo? E che ne so! Di solito non intervengo finché le cose non si mettono male! Quindi aspettiamo vegeta! Esatto! Perfiga! Non credo sia da razzisti a dire che il re è figlio di una cagna! Ehi! È possibile uccidere Goku? Il cartello dice non disturbare! Ed eccoci nei Looney Tunes! Il mio preferito è Bibi! Il mio invece è Pepe la Puzzola! A me piace sempre il cane pastore! Oh Cristo, Cyborg! E quello cos'è? Sono il tuo Oni-chan! Perché mi hai sbattuto a terra Oni-chan? Effetto sonoro alla Gundam! Ah, che cazzo! Scusa, eh! Come ti permetti a fermarmi mentre mi ciuccio mio fratello? Ma aspetta, non puoi! Siamo parenti! Non di sangue! Ok, a posto allora! E adesso sono... Ehi, bocca di rosa! È l'ultima cosa cazzuta che farò! Ecco tutto! Rispetto! Affanculo! Buon Natale, brutta pezzo di merda! E a te felice Hanukkah! Grazie! Qualcuno ha detto Natale! Adesso ti fai vivo! Ciao, Goku! Oh, sei il cazzo! Senti a mazzo! Meglio diventare perfetto, direi! O magari anche no! Ciao, Vegeta! Adesso ti inculo il culo! Scusami! Già mai! Visto quanto sono pompato, sono super tirato a merda! Mi fai assorbire gli androidi? No! Sì! Dai! Sì! No! Ma di che cavolo parlano? Sono perfetto! E citerete ogni cosa che dirò! Hai mangiato la mia ragazza! Preparati ad assaggiare la furia di Super Vegeta! Non ti lascerò distruggere un altro futuro! Scusate, ho un torneuccio da organizzare! A dopo, sminchioni! Ora siamo amici! Ma io voglio uccidere Son Goku! All'inizio è normale! Quelcosa invecchierà bene! Ehi ragazzi, noi abbiamo finito! Che ci siamo persi? Vegeta! Cos'hai combinato? Niente! Vegeta! Che cos'hai combinato? Niente! Che cosa hai combinato? Sono fatta tua mamma! Ma se neanche ce l'ho la mamma! Nemmeno io! Ehi, maestro Junior! Sono Super Saiyan! No, sei me! No, vabbè, ciao! Ad ogni modo non abbiamo più le sfere del drago! Già, tiriamo fuori le palle! Eccole qui! Quindi sono Dio adesso? Già! Dai! Comincia il torneo! Senti, ma li facciamo ancora i Cell vs? No, e vabbè, fa niente! Quel tipo aveva un bel cappotto! Benvenuti al Cell Game, signori! Ecco a voi il tabellone! Ma perché combatte solo Goku? Ormai dovresti conoscermi, ragazzo! Sono Cell Lettivo! Scusate! Chiudi quella cazzo di bocca! Tanto mi hanno fatto uguale a come ero nel cartone! Molto bene! Apriamo le danze, se! Con vero piacere! Mi arrendo! Gon, tocca a te! Cosa? Nani! Il finale sarà tra un anno! No! Ma la parte dei miei figli la saltiamo? Levati dal cazzo, pirla! Io non sono un pirla! Pirla sarai tu! Oddio, siamo tutti spazzati! No, Gon! Solo io! No! Non sono morto, lol! No! No! Adesso basta! Adesso mi ascoltate! Abbiamo saltato tutte le mie parti migliori! Mi sono spaccato le corde vocali per venti episodi! Io sono Cell Perfetto! Sacchi e Scrotali! E porco di quel dende malcagato! È ora che mi riconosciate la mia unica e ineguagliabile energia sessuale! E che mettiati in riga coi quattro culi anni novanta! Perché adesso io vinco! A modo tuo, andrai a modo tuo, camminerai e cadrai, li alzerai sempre a modo mio! A modo tuo! Gohan, ha battuto Cell! Ma quanto c'è costato? Ah, già, non c'è costato nulla! E vai! Nuove sfere! Chi è stato? Riporto in vita i morti! Tak! Una fidanzata per me! Tak! E io voglio restare morto! Tak! Cosa? E ora Goku sei tu! Cioè, per ora! Dragon's Soul! Cavolo, chissà cosa mi riserva il futuro! Nient'altro! Cosa? Nient'altro! Ma che scherziamo? Dopo il culo che mi sono fatto! Già, mi spiace! Ma... ma almeno diventerò più forte, spero! Sì, ma... no! Oh... Ehi, non sono morto in questa versione! Ehi, non sono morto in questa versione! Così, po me scrive, non la miaiser ссылosa! il problema è verse! Hoimplnity proprio! Hoimpl hung!